ritorneranno i vecchi tempi, con le loro camicie fiammanti, sfideranno le correnti, fino a perdere il nome dei giorni, spesi male per contare, solo quelli finiti bene, per non avere da pensare, a nient'altro se non al mare. Torneranno tutte le genti, che non hanno voluto parlare, scenderanno giù dai monti, ed allora staremo a sentire, quelle storie da cortile, che facevano annoiare, ma che adesso sono aria, buona pure da mangiare. Tornerai anche tu tra gli altri e mi sentirò impazzire. Tornerai e ti avrò davanti, spero solo di non svenire. Mentre torni non voltarti, che non voglio più sparire. Nel ricordo dei miei giorni resta fino all'imbrunire. Per gli errori dei potenti, fatti senza esitazione, senza lividi sui volti, come un taglio sopra il cuore. Prendi un ago e siamo pronti a ricucire. Tornerai tu in mezzo agli altri e sarà come impazzire. Tornerai e ti avrò davanti, spero solo di non svenire. Mentre torni non voltarti, che non voglio più sparire. Nel ricordo dei miei giorni resta fino all'imbrunire. Tornerai tu in mezzo agli altri e sarà come morire. Tornerai e ti avrò davanti, spero solo di non svenire. Mentre torni non voltarti, che non voglio più sparire. Nel ricordo dei miei giorni resta fino all'imbrunire. Ciao a tutti e benvenuti, oggi studiamo Fino all'imbrunire dei Negramaro. Nel brano ci sono solo 5 accordi, c'è il La minore, c'è il Do maggiore, il Re minore, il Fa maggiore e il Sol maggiore. Se volete suonare con questi accordi potete farlo tranquillamente, io però ho preferito suonare invece con i power chord, quindi vi rimando alla lezione che ho già fatto sui power chord per poterli studiare più in dettaglio e poi tornare in questo video per poter affrontare il brano. Il power chord di La lo suonerò al quinto tasto sulla sesta corda, il power chord di Do lo suonerò al terzo tasto sulla quinta corda, il power chord di Re lo suonerò al quinto tasto sulla quinta corda, il Fa lo suonerò a volte sull'ottavo tasto, sempre sulla quinta corda, e a volte sul primo tasto alla sesta corda. Il power chord di Sol lo suonerò invece al terzo tasto della sesta corda. Ritmicamente dovete pensare di suonare sempre con delle pennate in giù, in questo modo. Magari stoppando le corde, così come spiego nel video dei power chord. Se vi risulta difficile comunque suonare con i power chord, potete tranquillamente suonare nella maniera tradizionale, quindi con gli accordi. Sempre con delle pennate in giù. Se non riuscite a fare il Fa maggiore, potete suonare eventualmente anche il Fa settima più. Vi ricordo che si tratta sempre di tutorial veloci per poter suonare in maniera semplice i vostri brani preferiti. Iscrivetevi al mio canale se non l'avete ancora fatto e magari mettete un like sotto il video. Ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao!